Ehi, ehi, I'm on vacation, every single day, cause I love my occupation, ehi, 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 ehi There's somebody, there's somebody to break your heart, like a like an angel but you're sad, bitch, when you kiss me I know you don't care Ma, oi là, patacca, cosa fai? Sono tutti carichi qua Ragazzi, abbiamo provato a fare dei tamponi rapidi per curiosità e noi siamo ancora un po' positivi, orabè Ale invece è negativo, però comunque abbiamo il tampone molecolare domenica, quindi aspettiamo e speriamo che quello di domenica sia negativo per tutti Se no, Ale devi rimanere da solo in casa, scherzando Allora diciamo, bianca, sì, però di bianca, bianca, come no? Raga, ehi raga, è questo, bianca, chiama bianca, chiama bianca, dai, eccola Come si dice? Bianca? No, dai, chiedi così brava Brava Bianca, brava Vai, ridì, raga Raga Belle queste scarpine Fa sentire il rumore che fanno Ciao È freddo? Cos'è che dici? Ciao Raga Ehi raga Ciao Ehi raga Siamo pronti? Siamo pronti? Sì? Sì Hai mangiato tutto il ghiacciolino? Eh? Sì Sì Bravo